Il mio orecchio Il mio orecchio coglie il lamento della falena ed il frusciare delle spighe di grano avverto il mondo gremito da conchiglie la cui eco si prolunga nei miei pensieri con la salsedine le onde primeggiano le une sulle altre la geometria si eclissa almeno un po' quando vedo una farfalla nera e arancio posarsi su un tubo di metallo nello spazio di un suo battito d'ali misuro l'avvicendarsi delle stagioni il rumoreggiare dei pianeti la luce dei quasar il tempo classico si è ritirato la farfalla ha capovolto la clessidra con l'arancione delle sue ali